Mi manchi. Ripongo con cura nei cassetti di legno intarsiato l'intero bucato, lavato e stirato, ripiegato di fresco. La mano carezza il tessuto, morbido al tatto. Sono solo lenzuola e qualche camicia di lino pesante che lasciano spazi ormai inabitati sul fondo di ogni ripiano. Un tempo proprio lì conservavo pezzi di tè, l'odore della pelle abbronzata e la stanchezza di un giorno finito, la foto istantanea di un momento di vita in comune, il respiro pesante di un desiderio rimasto inespresso. Richiudo i cassetti e sempre con cura, piano, per non cancellare quel poco che resta di te, rezzo l'unica foto che ancora mi guarda e sorride. Mi manchi. Apro la porta e lascio la stanza, portandomi dietro il vuoto dell'anima.